non c'è niente di più importante di lei per me in questo momento la casa è assorbita dal totale silenzio che c'è tra di noi solo il nostro umore urla quanto ci amiamo sentire i suoi respiri che sono tutti per me udire la sua anima che mi sta pregando di dirle che la amo convivere con la consapevolezza che probabilmente questa sarà l'unica volta che sarà mia amare ogni centimetro del suo corpo vivere solo per essere amato da lei questo è quello che le sto donando mentre facciamo l'amore ti amo le riesco a sussurrare con emozione in risposta lei mi fa conoscere i cinque sensi del suo corpo vista i suoi occhi nei miei mi perdo nel mio bel diamante puro che il colore dei suoi occhi udito riesco a percepire dalle sue labbra continui ti amo che non riesce a smettere di ripetermi tatto mi agcarezza ovunque le sue mani sono su ogni centimetro del mio corpo proprio come io sto facendo con lei ci muoviamo all'unisono olfatto respira il mio profumo in un modo così intenso che mi fa pensare di essere io il sussigeno gusto perdo la testa tutte le volte che le nostre bocche si uniscono stiamo vivendo con i nostri sospiri mi sembra di essere sospeso nel vento mi sembra di volare il modo come la tocco la fa arrendere ogni volta perché sa che la sto sfiorando con venerazione e rispetto non fa che sorridere felice di amarmi di stare tra le mie braccia io sono completamente pazzo di lei e più spingo dentro di lei più la voglio più la reclamo più la pretendo lei è mia e anche se siamo destinati a non stare insieme per sempre questo non cambierà mai non sarà mai di nessuno come oggi è stata con me non mi sta concedendo solo il suo corpo ma anche i suoi primi sospiri i suoi primi godimenti le sue prime carezze i suoi primi baci e questo cari uomini è qualcosa che non cambierà mai fatevele una ragione nessun uomo amerà mai debora come l'amo io e nessuno sarà amato da lei come sta amando me in questo momento a a a Grazie a tutti. Grazie a tutti.